Sembra assurdo, ma se non fosse scoppiato questo casino non avrei trovato il mio scopo nella vita. Sono Wei, dal centro Fang. Gli ediniti hanno preso tutti gli animali, ma credo che Cheeseburger sia ancora in libertà. Cambio posizione. Merda! Niente male. Ce l'ho sottotiro! Ci vediamo all'inferno, faccia di cazzo! Non oggi, testa di cazzo. Ce l'avrà un accendino, secondo te? Il mio lo fa. C'è qua il banco, dove c'è il trucco! Di nuovo! No, no, no. Odio i tassi! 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 Come gli scogliate? Pensano che accumulare roba li salverà. Oddio. Fa darti torto, Grace. È bello avere un po' di respiro. Jess, hai mai pensato di arruolarti? L'esercito? No, non mi piace. Non mi piace ricevere ordini. Capisco. Però se sei rava, alla fine di fortuna, non fanno fuori. Sbattirebbero fuori il primo giorno. Occhio, occhio! Cristo Dio! C'è un po' di strano! Cerco un'altra angolazione. E' una bella fortuna avere me. Ottimo lavoro, Jesse. Ci siete. Rispondete. Avete fermato quel maledetto orso cheeseburger? Rispondete, avete qualcosa. Trova tiene, eh? Tentar non nuocere. Merda, sono ancora viva. Jess, hai famiglia? Chi si prende culo? Jess, hai famiglia? Chi si prende culo? Io mi ho messo a scassare. Ok, ma se hai bisogno, la mia coppia è aperta. Certo. Grace, tu sei stata nel cazzo di Medi-Oriente. Ma scommetto che qui è ancora più dura. Grace, tu sei stata nel cazzo di Medi-Oriente. Oro. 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 C'è il capo vuole quell'osso per la mietitura Cambio posizione, da qui non posso fare niente Cattura quell'osso per il padre Quell'osso Pezzi di merda Cattura quell'osso Troppo facile Non può far scappare quell'osso Non lasciarti scappare quel maledetto osso Che voglia di gaudio Via Aiutami Wow Ho sentito che hai trovato il cheeseburger Se è con te sono tranquillo perché è al sicuro Ricorda solo di non dargli da mangiare di cheeseburger Perché sai Hai il diabete Eccoti qui Vice Ho sentito che hai salvato il vecchio cheeseburger Ottimo lavoro I Fowler l'hanno addestrato per bene Farà a pezzi ogni cosa che vorrai Ed è una specie di celebrità locale Quindi non stupirti se la gente li farà più feste che a te In guerra vale tutto Grazie